Il mio è brutto Dai Filo, tieni la posizione Bravo, bravo Danna Occhio, eh Bravo, bravo Billy Bravi Bravo Ale Bravo, bravo Guarda Filo, dai Filo, dai ve ne velocizziamo Filo Muzzar E' angolo, vado via Beppe non lo so Non lo chiamassi No, perchè il mio gioco almeno mezz'ora C'è anche il cazzo Guarda proprio che male Grande Billy Grande Alex Grazie Grazie Vabbè uno per Ganna poi ha girato un tiro a mozzarella ancora sta verso male, lo vedi? si, dio porco no, vaffanculo, è mercoledì non ti metto, ma sarà ammazzato una bottiglia di Sambuco una bottiglia di Sambuco ah no, fai conto, qui di Sambuco è un bicchiere lungo i due anni Antonio dice che non ce l'abbia bevuto ma perchè non ero qui lo sa le posti di Alec il polipo, il polipo gigante è lì il polipo gigante, dai grazie grazie brazie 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 Nera, che buona parata Caldo, è caldo Bravo Filippo Bravo Filippo E' un'altra stanza, ci danno una pagina un po' Quando c'ero io? Dieci a cinque Dieci a cinque Oh, quando c'ero io? Dieci a cinque Dieci a cinque Con Montanare Ma non è dieci a zero Dieci a cinque No, no, era Savino Ma io, Carlo, bastava un cambio Se Pilo non si fa male al naso No Non lo perdiamo mica, no Con il cambio no Poi magari non possiamo perdervi uno Ma è difficile Bravo Carlo Va bene Filo, dai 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 Filo